Buongiorno miei cari amici, stanotte ho dormito accompagnato dal suono del fiume che è proprio qui di fianco alla mia camera, ve lo voglio far vedere. L'aria è frizzantina, oggi percorreremo una delle tappe più dure, ma usciamo dall'ostello che poi ve ne parlo quando sto camminando. Uscito dall'albergo che vi consiglio, Caffè Baller Pellegrino, ma dubito che vi fermiate qui, ma ora chiacchieriamo un po'. Allora, vi dicevo prima che questa è l'ultima tappa più dura del cammino, dopo le tappe iniziali. Arriveremo a Osebriero, salendo per circa 1400 metri e gli ultimi chilometri per arrivare su in cima sono tutti in salita, logicamente, anche abbastanza ripida. Non mi spaventa perché dopo aver fatto le prime tappe, quella di Orisson e Roncisvalle, non vi spaventa più nulla. Da Osebriero poi inizia la Galizia, la regione della Galizia, l'ultima regione del nostro cammino, che ha come capoluogo Santiago de Compostela. Poi Osebriero dicono tutti che è un luogo molto suggestivo perché è avvolto sempre dalla nebbia, anche d'estate. Poi comunque lo condividerò tutte le mie emozioni insieme a voi. Amici, il percorso fin qui è abbastanza piano, ho fatto i primi 6 km, ora devo arrivare al paese di Las Herrerias, poi tranquilli che vi scriverò all'interno del libro tutti i vari paesini, le varie distanze chilometriche, e ci apprestiamo a fare i primi 10 km della mattina ed ecco arrivati a Las Herrerias. Il paese di prima non c'era un bar aperto e quindi fortunatamente vedo in lontananza dei pellegrini seduti, faccio vedere, e quindi ecco qui Las Herrerias, e da qui iniziano gli 8 km di salita. Facciamo un pochino di colazione, ci fermiamo, riposiamo un po' le spalle, riposiamo un po' i piedi, e anche oggi abbiamo fatto quasi i primi 10 km. E dopo un chilometro e mezzo, ecco che iniziamo a salire. Vedete qui intorno il paesaggio è molto bello, molto naturale. Ed ecco qui che iniziamo a salire. Si sale, si sale. Infatti ci sono anche delle biciclette che ora vanno a passo d'uomo. È anche normale, dobbiamo salire a 1400 metri. Da qui un po' si vede il dislivello. Stamattina è stato stupendo perché ho iniziato a camminare ascoltando la musica classica, iniziando con l'inno alla gioia di Beethoven. Non avevo mai iniziato a camminare ascoltando la musica classica. Ed è stata una sensazione molto molto bella che ripeterò sicuramente anche le prossime mattine. Miei cari amici, la salita è ripida, non potrebbe essere altrimenti, dato che dobbiamo arrivare sui 1400 metri. Per voi
che avete 2 settimane di tempo e magari iniziate il cammino a León o a Burgos, questo rappresenterà il punto più difficile, il punto più impegnativo, un tratto di strada a cui non siete assolutamente abituati, anche perché la maggior parte del cammino ha pochi grandi dislivelli, e questo sarà il vostro, diciamo, battesimo di fatica. Passi lenti, regolari, stessa andatura di quando prendete una discesa. Come affrontate una discesa, così affrontate la salita. Piano piano si fa tutto. Guardate che scenario, miei cari amici, mi ricordano un po' le prime tappe vissute insieme. Sto facendo una merenda. L'immancabile panino con jamón serrano, Aquarius al limón. Mi passo un pochino e poi però Sebrero. E siamo quasi alla cima. Sebrero ci aspetta. Proprio da questo punto stiamo varcando i confini della Galizia. Questa è l'ultima regione del cammino che ci condurrà al suo capoluogo, Santiago de Compostela. Ecco la Galizia. Con questo passo sono ufficialmente nell'ultima regione del Cammino di Santiago. Allora, miei cari amici, ci troviamo nella chiesa di Osebriero, soprannominata Cruz de Milagro. Ora vi spiego il motivo. La statua che vedete raffigurata alle mie spalle è di Don Elias Valina. Don Elias Valina è stato il prete che nel 1984 ha percorso nuovamente tutto il cammino, dai Pirenei fino a Finisterre, ed è lui che ha posto le frecce gialle che poi sono diventate famose in tutto il mondo. Quindi questo sacerdote che aveva la chiesa proprio qui a Osebrero nel 1984 ha ripercorso nuovamente tutto il cammino, e nei vari punti dove i pellegrini potevano perdersi o non trovare la strada, con una vernice gialla ha disegnato la freccia. Questa chiesa perché si chiama Cruz de Milagro, il calice del milagro? Siamo comunque a 1400 metri d'altezza, quindi immaginate in inverno qui c'è sempre neve e anche una nebbia. Mentre cammino poi vi voglio far vedere ancora meglio dove ci troviamo. Ogni domenica c'era il parroco che recitava messa. Allora un giorno c'era una grandissima bufera di neve e il parroco era sicuro che nessuno si sarebbe recato fino in cima per ascoltare una messa, quando a un certo punto, dove fuori c'era tutta neve, questo vento, questa bufera, un contadino pian piano entra nella chiesa e il padre, vedendolo
inizia a ridere tra sé, no? Dice: che stupido questo contadino che pensa che il pane sia davvero il corpo di Cristo e è venuto fin qui, ha lottato contro il vento, contro la bufera per sentire questa semplice messa. Ed ecco lì che, mentre stava dando il pane e il vino, il pane si trasforma in carne ed il vino in sangue. Si narra anche la leggenda che la statua della Madonna in quel momento voltò il capo per far capire quanto era ricco di fede il contadino e incredulo il sacerdote. All'esterno il contadino ricco di fede e il parroco incredulo sono stati seppelliti vicino, e all'interno della chiesa c'è ancora il calice del miracolo. Proprio qui da Osebriero voglio mostrarvi una cosa: ho completato la mia prima credenziale. Come ho detto all'inizio nei primi video, io ho ritirato la credenziale in Italia dalla confraternita di San Giacomo e poi, arrivato a San Gian all'officina del pellegrino, ne ho acquistato un'altra, ma giusto per ricordo, mai pensando che mi fosse davvero servita, perché ad Osebriero, quando mancano ancora 160 km da Santiago, la mia credenziale è tutta completata, la prima credenziale. Ecco qua, ecco è l'ultimo timbro della parrocchia Santa Maria Real di Osebriero e vi faccio vedere il primo, e guardate il primo timbro che non si scorda mai. Saint-Jean Pied de Port, 23 luglio, dove è iniziato questo mio grandissimo viaggio. Amici, ora vi mostro un cippo molto importante, questo qui quasi all'uscita di Osebriero, 159,692 a Santiago, perché da questo momento in poi troveremo ogni 500 metri un cippo ad indicare la distanza per Santiago, quasi un conto alla rovescia per la nostra meta. Mamma mia ragazzi, che emozione che mi sta avvenendo, guardate, vi voglio far vedere questi cartelli: Treacastela, Samos e Sarria. Sarria è il punto dove sono gli ultimi 100 km per Santiago, ed è dove, partendo da lì, comunque si può ottenere ugualmente la Compostela, la pergamena in latino che attesta il pellegrinaggio fatto. E da 1400 metri dell'Osebriero siamo passati all'Alto de San Roque, ai 1200. Sentite il vento che mi circonda, che fa in modo che io non senta caldo. Ecco qua la statua, la voglio far vedere. Miei cari amici, destinazione raggiunta! Fonfria! Ora ricerchiamo un alberghe e poi doccia, lavatura dei vestiti e poi ci sentiamo più tardi. Miei cari amici, sono arrivato all'alberghe e guardate qui, ecco perché la cosa positiva di saltare le tappe. Questa è una stanza che comunque, mi ha detto il proprietario, possono dormire solo 6 persone per via del Covid, ma in questo momento io sono da solo. Poi ci sono altri letti, ci sono tante persone qui, però comunque troverete sempre un posto libero, e a differenza delle tappe ufficiali, che soprattutto quando ci avviciniamo per Santiago
comunque saranno la maggior parte tutti occupati.